Il bruxismo è un fenomeno di riscontro assai comune nella pratica clinica, ma le sue cause sono ancora oggi poco conosciute. Su questo tema il nostro ordine ha interpellato il professor Daniele Manfredini dell'Università di Padova, in quanto autore di una lunga serie di pubblicazioni sul bruxismo e sui disordini dell'articolazione temporomandibolare e importante punto di riferimento a livello internazionale su questi argomenti. Per di più, il dottor Manfredini è un caro amico del nostro ordine e anche per questo motivo ci è particolarmente gradito trovarci qui oggi con lui. Buongiorno Daniele. Buongiorno Gianna, buongiorno a voi. Grazie a voi anzi per l'invito. Prima di tutto, cosa intendiamo per bruxismo e come lo possiamo riconoscere e diagnosticare? Partiamo subito col botto, ma con un concetto fondamentale, Gianna, che hai centrato assolutamente in pieno. Troppo spesso, questo è un problema forse a mio avviso che riguarda tanti campi della medicina, quando si fa riferimento a una patologia ci si accorge che diversi specialisti parlano differenti lingue. E la stessa cosa accadeva con il bruxismo fino a pochi anni fa, perché fondamentalmente le varie accademie di riferimento, che si trattasse di ambiti neurologici, ambiti odontoiatrici o ambiti di medicina del dolore, definivano il bruxismo in una loro propria maniera. Quindi negli ultimi anni si è sentita proprio l'esigenza di parlare una lingua comune che poi debba essere diffusa a tutti i professionisti del settore, medici di base compresi. E io ho avuto personalmente l'onore di far parte del panel di esperti che nel 2012 si è riunito coinvolgendo una decina tra odontoiatri come il sottoscritto, neurologi, psicologi e medici del dolore di riferimento internazionale allo scopo di ridefinire il bruxismo. E quello che abbiamo deciso fondamentalmente riguarda due ambiti. Il primo aspetto riguarda una definizione del bruxismo stesso, che esattamente come hai detto tu non può essere considerato una condizione necessariamente patologica e abbiamo voluto inquadrarlo piuttosto come una attività muscolare che può essere caratterizzata dal fatto di digrignare i denti, di serrare i denti, oppure banalmente, tra virgolette, se mi passate il termine, di tenere i muscoli masticatori in posizione contratta, tesa, quindi la mandibola in posizione fissa, senza avere i denti a contatto. Questo aspetto è molto importante, come vedremo, per le possibili conseguenze patologiche del bruxismo. Il bruxismo chiaramente può essere in relazione al ritmo circadiano connotato come bruxismo del sonno o bruxismo della veglia, ma l'altro aspetto importante nella nuova definizione di bruxismo riguarda la necessità di chiarire, questo soprattutto in ambiti di ricerca, con quali modalità si è fatta diagnosi di bruxismo, perché troppo spesso leggendo letteratura scientifica ci si accorge che ci si fida solamente del racconto anamnestico del paziente, ma questo al limite può fornirci indicazioni su un possibile bruxismo. Affinché il bruxismo diventi quantomeno diagnosticato in maniera probabile è necessario andare a indagare la presenza di segni clinici, quindi usura dei denti, ipertrofia e ingrossamento dei muscoli masseteri, indentature sulla mucosa della guancia e sulla mucosa della lingua, sensibilità dentale, problemi anche a ricostruzioni dentali che si rompono. Ma la vera diagnosi definitiva di bruxismo si può fare solamente misurando l'attività dei muscoli masticatori, e questo fondamentalmente richiede attrezzature importanti quali la polisonografia o quantomeno l'elettromiografia per misurazione continua durante le ore di sonno. Secondo la tua esperienza, quali sono le più importanti implicazioni cliniche del bruxismo? Innanzitutto, prima di parlare di implicazioni cliniche, bisognerebbe intenderci proprio anche sulla rilevanza sociale del fenomeno bruxismo,
cioè sulla prevalenza e sulle caratteristiche epidemiologiche, perché per mia modesta esperienza il bruxismo è probabilmente il fenomeno del 2000. Racconto sempre sorridendo, io ho una quantità di pubblicazioni molto importante, soprattutto per quanto riguarda le patologie dell'articolazione temporomandibolare, ma all'estero vengo invitato quasi sempre per parlare di bruxismo, e questo mi ha fatto riflettere negli anni su come forse noi in Italia non abbiamo ancora ben compreso quanto sia importante studiare a fondo questo fenomeno, che dal punto di vista sociale è molto importante, perché revisioni di letteratura recenti suggeriscono che anche fino al 20-25, c'è chi dice il 30% degli individui della popolazione generale riferiscono di aver attraversato durante la propria esistenza dei periodi in cui dormivano male, si sono accorti di digrignare o di avere le mascelle serrate, e quindi questo fa il paio poi con le possibili conseguenze, o perlomeno con le implicazioni cliniche del bruxismo, perché sempre più persone riferiscono questo fenomeno. Dal punto di vista clinico, fondamentalmente, storicamente questa materia è stata in mano agli odontoiatri, ed essendo io un odontoiatra non posso che partire da quello. Noi vediamo pazienti che hanno dentatura usurata e che quindi rischiano poi di avere problemi di sensibilità ai denti, rischiano anche di avere problemi estetici con conseguenti poi difficoltà a riabilitare certi tipi di bocche, perché dal punto di vista tecnico, quando il dente è molto consumato, è difficile riuscire a ricostruirlo in maniera adeguata. Ma probabilmente le conseguenze in questo momento più importanti riguardano il sovraccarico che il bruxismo, soprattutto nella forma di serramento, ha nei confronti delle strutture muscoloscheletriche. Quindi banalmente questi pazienti hanno dolore ai muscoli della masticazione, quindi massetere, temporale e muscolo pterigoideo all'interno del cavorale, e dolore e anche a volte artrosi precoce all'articolazione temporomandibolare. Dal punto di vista sistemico invece è molto interessante approfondire le attuali linee di ricerca, ad esempio, che vedono il bruxismo sempre più correlato ai fenomeni di attivazione del sistema nervoso centrale durante il sonno, quindi irrequietezza motoria nei bambini soprattutto, possibili correlazioni con le apnee notturne, di cui magari avremo opportunità di parlare tra qualche minuto, e quindi sicuramente la rilevanza del fenomeno non riguarda più solamente l'odontoiatra, ma deve interessare sempre più anche i medici generici. Nell'osservazione clinica quotidiana si ricava talvolta l'impressione che il bruxismo possa essere in qualche modo collegato all'emotività dell'individuo. Ritieni possibile che il bruxismo si associ a tratti specifici della personalità? Beh, Gianna, come tu hai sottolineato, la letteratura da un lato aiuta, ma dall'altro anche confonde le idee, perché ci vuole molta abilità ad usare la letteratura, o perlomeno i vari pezzi della letteratura, per costruire poi un puzzle così complesso come quello del bruxismo nei suoi vari sottoaspetti. Sicuramente gli aspetti psichici o psicosociali, se mi permettete, sono importantissimi nel determinismo del bruxismo, però qui bisognerebbe fare un excursus storico che riguarda ancora e sempre il mio background di odontoiatra, cioè il vero problema adesso nello studio delle teorie eziologiche sul bruxismo riguarda la difficoltà da parte di molti di abbandonare i vecchi preconcetti che vedevano l'occlusione dentale, se non perfetta o con un dente che ha dei precontatti rispetto ad altri, come causa addirittura di attività di bruxismo. Questo concetto è stato ampiamente, se mi permettete dico sorridendo, distrutto dalla letteratura, ma ancora ora c'è chi fa fatica ad abbandonarlo. Perché si fa fatica ad abbandonarlo? Perché abbracciare una strada psicologica, quindi con problemi di valutazione del paziente che hai di fronte, per una professione
storicamente basata sul meccanicismo come quella odontoiatrica è molto difficile. Però è indubbio che nel bruxismo e soprattutto nelle forme di serramento la tensione emotiva giochi un ruolo fondamentale. In particolare nelle nostre ricerche abbiamo evidenziato due aspetti della personalità del paziente che diciamo sono chiamati in causa per quanto riguarda la correlazione con il bruxismo, e sono la personalità ansiosa e la sensibilità allo stress. Cioè tutti oggigiorno siamo stressati, ma non è l'impatto dell'evento stressante in sé che può essere misurato in maniera oggettiva, quanto ciò è misurabile invece rispetto agli effetti che questo stress ha su un determinato individuo, che a loro volta dipendono dalle capacità dell'individuo di gestire questo stress. Quindi è la sensibilità individuale a far fronte alle situazioni di stress e la personalità più o meno ansiosa dell'individuo che porta a contrarre i muscoli della mimica e dell'emotività durante la notte, quindi sviluppando forze che potrebbero essere dannose. Questo per quanto riguarda il serramento. Il digrignamento invece è un'attività motoria molto più complessa, che ha dei substrati neurologici e che probabilmente non necessariamente sono correlati con l'emotività dell'individuo. Quali sono quindi i meccanismi che sottendono il bruxismo del sonno? Beh, anche qui diciamo molte delle attuali conoscenze derivano proprio da studi di ultimissima produzione. Infatti il bruxismo è stato da sempre considerato un disturbo del sonno, ma solo ultimamente si è arrivati a comprendere come questo fenomeno sia, come dire, abbia dei fenomeni di comorbidità con altri disturbi del sonno, e in particolare in questo momento molta della ricerca anche nel nostro gruppo di lavoro si sta focalizzando sulla relazione con le apnee. Infatti, senza per questo diciamo generalizzare il concetto, siamo ormai abbastanza sicuri nel sottolineare come in alcuni individui l'attività di digrignamento, quindi il tentativo di muovere la mandibola durante il sonno, possa essere un meccanismo riflesso atto a proteggere dall'episodio apnoico. Quindi le apnee notturne, che sono, come ogni medico generico sa, caratterizzate dalla interruzione del flusso di ossigeno nelle vie aeree, possono vedere terminata questa ipoventilazione grazie al fatto di muovere in avanti la mandibola come tentativo di ristorare la pervietà delle vie aeree. Questi dati, che su studi polisonografici sono evidenziabili in circa un quarto dei pazienti apnoici, sono molto interessanti e quindi meritano di essere approfonditi. Trovo che tutto questo sia molto interessante. Esistono implicazioni terapeutiche del concetto che ci hai appena esposto del riposizionamento della mandibola durante il sonno? Beh, intanto un dato interessante proviene dalla letteratura che ci racconta come in molti pazienti sottoposti ad avanzamento mandibolare chirurgico in vari casi, ma soprattutto attraverso placche di avanzamento, si abbia parallelamente placche occlusali di avanzamento, che sono, per chi non lo sapesse, quegli apparecchi che costringono il paziente a chiudere la mandibola più in avanti, si abbia un parallelo miglioramento della pervietà delle vie aeree e una riduzione dell'attività di bruxismo. Quindi questo è un ulteriore suffragio all'ipotesi che in alcuni pazienti il bruxismo, nella forma di digrignamento soprattutto, sia un possibile meccanismo protettivo nei confronti delle apnee. Siamo lontani, mi verrebbe da dire anni luce, ma sono sicuro di no, dal chiarire e dal capire quali pazienti abbiano possibilità di, come dire, avere questo meccanismo riflesso protettivo e quali invece non lo abbiano. Io credo che molte delle risposte, esattamente come molte delle risposte sulla relazione tra bruxismo e dolore,
si troveranno nell'analisi della morfologia facciale dei singoli individui. Non tutti siamo uguali. Chi è alto 2 metri non risponde all'attività muscolare esattamente come chi magari è basso e tarchiato. La stessa cosa dobbiamo iniziare a capire che accade con i muscoli masticatori e con lo scheletro del volto. E nei bambini? Altro capitolo interessante, Gianna, che però hai fatto benissimo a introdurre adesso, dopo che abbiamo presentato un attimino tutte le possibili cause eziologiche di bruxismo, quindi attraversando gli aspetti psichici, smontando i ruoli dell'occlusione dentale e introducendo l'importanza della correlazione con i fenomeni apnoici, perché nel bambino succede esattamente la stessa cosa. Il bruxismo nel bambino intanto è un fenomeno che preoccupa i genitori, che molto spesso giungono alla nostra osservazione dicendo ieri notte mio figlio ha digrignato i denti, e a quel punto è sempre interessante sapere dare delle spiegazioni che comunque non possono prescindere dalla necessità di tranquillizzare le famiglie. Infatti nella gran parte dei casi il bruxismo nel bambino tende a diminuire di intensità e di frequenza con il passare degli anni. Una volta si diceva che l'eruzione dei primi molari permanenti, che diciamo per i non addetti ai lavori più o meno si ha intorno tra i 5 anni e mezzo e i 7, facesse da stop al fenomeno bruxismo. In realtà mi viene da sorridere perché questo è vero, ma non c'entrano nulla i denti. La gran parte dei bambini smettono di digrignare o comunque di avere disturbi del sonno intorno a quell'età per il semplice fatto che intorno a quell'età la maturazione del sistema nervoso centrale si avvia verso un compimento più o meno completo e quindi i livelli di dopamina che sono implicati, i cui squilibri sono implicati nella genesi dei vari disturbi del sonno più o meno si stabilizzano e quindi il bambino diminuisce anche l'intensità e la frequenza del fenomeno di digrignamento. Quindi intanto raccontare ai genitori che è un fenomeno che con l'età migliorerà. Dopo, attraverso magari un'analisi anche ortodontica e della morfologia facciale, ora non voglio entrare troppo nel dettaglio, approfondire la possibilità che alcuni bambini abbiano, esattamente come gli adulti, un bruxismo di tipo reattivo, protettivo nei confronti delle apnee notturne. Ci sono pubblicazioni che suggeriscono, ad esempio, che i bambini con palato a forma ogivale, palato stretto, una volta operati di adenotonsillectomia, diminuiscono a detta dei genitori l'attività di bruxismo, quindi questo potrebbe farci rientrare nel capitolo che abbiamo affrontato prima della relazione tra apnea e bruxismo. Il terzo aspetto, ahimè purtroppo spesso le famiglie non vogliono sentirselo dire, soprattutto quando il bruxismo si protrae avanti con gli anni, è chiaramente anche quello psichico. Mia moglie, la dottoressa Rossi Deborah, oltre a essere insegnante scolastica è pedagogista, nella sua esperienza e in un paio di studi che abbiamo fatto proprio dando questionari ai suoi allievi, mi ha aiutato ad evidenziare come certe caratteristiche psichiche del bambino e certe caratteristiche dell'ambiente sociale, quindi purtroppo anche la famiglia in cui il bambino vive, sono importanti per poter predire la reazione del bambino attraverso meccanismi appunto di digrignamento o serramento dentale. Quindi ripeto, dal punto di vista clinico e della gestione del paziente, questa è una cosa che richiede molta esperienza e molta sensibilità per poter essere affrontata in maniera consapevole e condivisibile con le famiglie, però non si può certo trascurarne l'importanza. Ci hai chiarito in modo molto esauriente gli aspetti più importanti del bruxismo e di questo ti ringraziamo. Non intendo trattenerti ancora a lungo, ma prima di salutarci ti chiederei di farci un breve excursus su un argomento che è correlato al bruxismo e su cui tu hai una grandissima esperienza. Mi sto riferendo alla relazione fra occlusione dentale e disturbi a distanza, come per esempio le alterazioni dell'articolazione temporomandibolare, la postura oppure il dolore.
Qual è la tua opinione su questo tema? Tu mi stuzzichi, Gianna. Sai non solo come la penso, perché non posso non pensarla come letteratura dice, anzi avendo contribuito in prima persona a molta di questa letteratura, ma sai anche quanto mi stia a cuore questo argomento, perché io penso che chi come me è in prima linea quotidianamente in ambiti di ricerca e in ambiti clinici non possa non essere un pochino disgustato da quello che sta accadendo. Ed è giusto, io credo, informare chi non ha conoscenze odontoiatriche, e quindi mi riferisco alle varie branche che costituiscono la comunità medica, ma anche ai pazienti stessi, che in realtà la letteratura scientifica ha smontato da anni la possibile validità di teorie che chiamano in causa malocclusioni dentali o disallineamenti posturali nel determinismo e nell'insorgenza di problemi quali mal di testa o mal di schiena o dolori all'articolazione temporomandibolare. E quindi nell'affrontare una risposta sensata a ciò che tu mi hai chiesto non si può dimenticare questo, cioè la letteratura è costituita veramente da montagne di lavori che supportano ciò che io sto dicendo, e mi viene da sorridere se penso a quanto poco ormai si sappia che conta la letteratura, che conta l'occlusione dentale, scusate, nell'eziologia delle problematiche temporomandibolari, e quanto tanto, se mi passate il gioco di parole, alcuni pseudoguru invece vogliano raccontarci che essa conta nel determinismo di patologie a distanza, quindi collo, schiena, arti inferiori, eccetera. Per non parlare poi della postura corporea, che è per definizione variabile. Ci sono studi di letteratura che dimostrano che è un'entità difficilmente misurabile e che andrebbe forse prima meglio studiata dal punto di vista fisiologico per poterne poi anche solo ipotizzare qualche correlato in termini di fisiopatologia con le patologie dell'articolazione temporomandibolare. È anche vero però che questi fenomeni di mercato sono affascinanti, che molto spesso costituiscono una grossa fonte di business e che altrettanto spesso le famiglie degli individui affetti da problematiche di dolore cronico, che sono, come ho detto prima, caratterizzati da disturbi spesso della sfera psichica, preferiscono, proprio come tipologia di pazienti, andare a cercare spiegazioni meccanicistiche piuttosto che indagare percorsi che afferiscono alla propria emotività, eccetera. E quindi questo li rende facilmente influenzabili da tutte queste teorie, chiamiamo così, divertenti, per usare un termine eufemistico. Quindi io invito sempre tutti coloro che partecipano ai miei corsi, i miei studenti, i miei allievi di qualunque età, i miei pazienti, ad andare a cercare la letteratura, perché solo così ci si può tutelare da questi fenomeni, evitando esborsi sociali anche inutili e facendo veramente riscoprire a tutti noi come categoria il ruolo anche sociale del curante. Quindi spero davvero, anzi grazie ancora dell'ultima domanda che mi hai fatto, Gianna, di essere stato esaustivo e di poter collaborare di nuovo con te. Grazie a te, Daniele, speriamo di avere altre occasioni in futuro per affrontare questi argomenti. Di nuovo grazie.